come tutto scompare veloce quando viene sera e il sole se ne va oltre le colonne d'Ercole a capriole sull'Atlantico il mar Ligure si appiattisce in una lastra che non lo diresti più neppure un mare è una muraglia nebbiosa di rosa sporco si disfa come la scia luminosa dell'aereo unica fraccia rettilinea in cielo che sembra averlo bucato per andarsene più in là come tutto scompare come breve il giorno per chi ne ama l'essenza come breve la notte che spera non sia nitida di una a gobba crescente come tutto ritorna e ritorna al niente come è corto febbraio come corta la vita per chi ne ama l'essenza incessabile infinita